Fratelli e sorelle in Cristo e amici in Cristo, buongiorno. Oggi la piccola meditazione che condivideremo insieme che ha in rapporto con il matrimonio. Abbiamo ricevuto una domanda alla quale cercheremo di rispondere alla luce delle scritture sul fatto che qualcuno dice, allora, sappiamo che il piano di Dio è di poter sposarci con qualcuno della stessa fede. Perché dobbiamo sposarci con una persona della stessa fede? Allora, per poter rispondere a una domanda, dobbiamo mettere sempre nel piano del gran conflitto. Qual è il piano di Dio quando Dio fa la famiglia? In Genesi 1, versetto 26 è scritto che Dio dice facciamo l'uomo a nostra somiglianza, a nostra immagine, li creiamo maschio e femmina, all'immagine di Dio. Al versetto 28. Quindi il piano di Dio è che l'uomo e la donna diventano la sua immagine, riflettano la famiglia divina. Guardando la famiglia umana capisco com'è la famiglia divina. Per i non credenti. E in questo dobbiamo sempre avere questo in mente. Perché ci mettiamo con qualcun altro per il matrimonio? Per quale motivo? Questo è il punto. Soprattutto se non condividiamo la stessa fede. Perché vediamo che Abramo è stato scelto da Dio per quale motivo? Vediamo in Genesi 18, versetto 18 e 19 è scritto. Dio dice, versetto 18 e 19, Genesi 18, è scritto. Dato che Abramo deve diventare, no, versetto 18, il Signore disse, 17. Dovrei forse nascondere ad Abramo quando sto per fare? Dato che Abramo deve diventare una grande nazione e potente e in lui saranno benedette tutte le nazioni, versetto 19. Infatti, io l'ho prescelto perché ordini ai suoi figli e alla sua casa dopo di lui che seguano la via del Signore per praticare la giustizia e il diritto affinché il Signore compia in favore di Abramo quello che gli ha promesso. Quindi Dio sceglie Abramo perché lui possa far crescere la sua famiglia nel timore di Dio. Questo è lo scopo per cui ci mettiamo insieme in un matrimonio. Però di solito quando ci mettiamo in un matrimonio insieme, prima del matrimonio, allora, chi ci fa, un amico che ci fa vedere i lati oscuri della coppia, che la futura coppia diventa un nemico. Quando invece l'amico era sempre stato un amico fedele. Perché? Perché quando noi siamo, i nostri sentimenti sono coinvolti nella relazione, non ragioniamo più. Non vogliamo più ragionare, non vogliamo più sapere qual è la volontà, la perfetta volontà di Dio riguardo al matrimonio. E facendo così cadiamo in una trappola del nemico. E poi dopo, quando la gente si è già sposata, diventa soprattutto, nella maggior parte dei casi, un incubo durante il matrimonio. Perché c'è uno che non è cristiano, l'altro è cristiano, diventa una guerra ogni giorno. E poi chiediamo a Dio, Dio cosa ho fatto a Dio? Cosa ti ho fatto? Siamo sempre lì a accusare Dio e non il nemico, perché siamo bravi a accusare sempre Dio. Però Dio ci dice, prima del matrimonio, questo è prima, se la persona con cui stiamo per sposarsi non è cristiano, dobbiamo tagliare, fratelli. Questa è la volontà di Dio per preservarci da tante cose, da tanti problemi, da tante contese. Perché Dio dice, non vi mettete su un altro gioco, un gioco del nemico. Quindi dobbiamo scegliere per forza andare a metterci la coda sotto la... No, abbiamo sempre la scelta. E ricordiamo di Gesù Cristo quando dice al giovane ricco. Cosa dice al giovane ricco? Lui dice al giovane ricco, ti manca una sola cosa. Se a quella persona manca una sola cosa, che è Gesù Cristo, allora è il motivo
ideale, perfetto per non andare avanti. Perché Gesù Cristo dice al nemico, hai tutto, hai le ricchezze, hai tutto, però ti manca una cosa. Perché di solito la gente dice, ma la gente, con la persona con chi sto per sposarmi è brava, è amorevole, è simpatica, sì, bello, però non basta. Se non ha Gesù Cristo è la cosa essenziale. Dio ci dà le sue leggi, le sue prescrizioni, i suoi statuti per fare in modo che noi possiamo essere al sicuro. Però un'altra cosa è diversa dal momento in cui scopriamo Gesù Cristo quando siamo già sposati. Se siamo già sposati, avendo incontrato Gesù Cristo, allora è tutta un'altra cosa. Dio ci chiama in quel momento di essere testimoni, i suoi testimoni del matrimonio. Dio ci chiama in quel momento di non separarci dalla persona, perché in 1 Corinzi 7 Paolo ne parla, di stare in quella condizione di essere una benedizione per i suoi figli e per il suo marito o la sua moglie, il suo coniuge. Che Dio ci benedica, ci dà il suo spirito in modo che possiamo fare le scelte come Gesù Cristo, dire che la tua volontà sia fatta e non la mia. Amen.